Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Buongiorno ragazzi, bentornati sul mio canale Oggi mi cimenterò In una cosa che non ho mai fatto Farò il gamer Adesso entro in macchina Io adesso sto sgattaiolando Vediamo La polizia Scusa, scusa, sbagliato Questo mi vuole uccidere, attenzione Ecco Stavo dicendo che la polizia Mi ferma Mi sento un po' favij Sono emozionato ragazzi Sono emozionato Scusa Il sorpasso a destra è un po' azzardato Cambiamo Per vedere la mappa a start Voglio vedere dove cacchio siamo C'è la polizia che mi segue Quindi devo assolutamente scappare Ah Kaiser Vabbè mi fico qua sotto Ci sarà un po' azzardato Ho sbagliato strada Ho sbagliato strada Noo E' più avvincente Se scappi dalla polizia Con una macchina Che ormai diciamo Che resta molto poco E magari li sembra Che Kaiser Nicola II Non so Fallimentare Non riesco più a controllare l'auto Perché ormai Con una macchina scassata Ah ho sbagliato strada Kaiser Con una macchina scassata E che non ho guardato praticamente la segnaletica E' tutto accelerato Saranno 300 km orari E' un po' come faceva Pizzo Attenziate Lui scappa Non la sanno I ragazzini non li conoscono E' un monte Lecronista Opla Mi sono distratto Ma se io scappo Mi ha ucciso Kaiser Nicola II Dai Fammi andare via Un'auto un po' vecchiotta Ma per scappare va sempre bene La polizia americana è molto allenata Devo dire Ma io Scappo Mi arrendo? No Non mi arrendo mai Io scappo a piedi Attenzion Io scappo a piedi Attenzion E se mi nada No Sono di via proprio Non andate alla porta apposta Ecco adesso io salgo qua Sulla linea afferrata La polizia può accompagnare solo Però potrei incontrare il treno E potrei anche cascare Perché non è facile guidare qua Sulla linea afferrata Non verrebbe la messa mai Guarda vuol dire la sinistra No voglio aspettare che stai vando a loro Guarda gli esisti sempre Stanno tornando Stanno tornando Ora c'è ancora le stelline Ma che le stelline c'è ancora? Un pezzo Ehm Mandale via Ah lo vuoi un aereo? Voglio un aereo Sì Edizio e gente Stiamo per decollare dall'aeroporto di Catania A fronte alla rossa Welcome on board this Ryanair flight My behavior your attention While we point out some of the safety features of this Boeing 77 E poi va la va la a terra Come? Non ho mai fatto a terra un aereo Diciamo che nella vita faccio altro Perché tu vai in acqua e ti lanci un uomo E poi il paracaduto Ah il paracaduto ti lanciare No signori Vi chiamo di rimanere tutti Con il treno la cera Quando la posa signora Un bel aspetto Sì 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 Signore e signori No Pensavo di essere Riuscito a Far Però ce l'ho quasi Dai Signori mi sono lanciato col paracadute Nonostante l'aereo è esploso Non so come ho fatto Ho avuto il tempo Aiuto Non so come Ora notiamo Sono fatto che stanno fa L'unice di Siracusa al mare E sembra la macchinetta quella per andare a giocare al golf Bravo Ma va da sola sta la macchinetta Perché mi hai dato sta cosa Cos'è Non si frena E cavolo è sta auto Ma non frena E' una caspiteria Eccolo Ma va pianissimo Va troppo veloce in discesa E va pianissimo Dai che ci siamo quasi Scherzo epico finito Mario Dai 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 che ce la fai Mi si è fermata Esci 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 Vattene l'etromarcia Dall'auto adesso Vado a piedi dai Stupendo Questa sarà remoto Quindi mi devo portare giù Ma c'è un'altra macchina Non riesco a venire via Vado via con la ruspa Prima volta che guido questo tipo di Mezzo Va bene ragazzi Spero che vi siate divertiti Ho provato un po' così a giocare Vi ho fatto divertire Ciao